Ciao popolo YouTube, sono tornato da Benny's Music e come al solito sono con Matteo. Ciao a tutti. E oggi abbiamo un video molto interessante dove andremo a confrontare Sur con Tom Henderson, i due marchi top boutique americana del momento. Ma tutto questo dopo la sigla. Andiamo! Ebbene sì, torniamo con un confronto decisamente interessante dove andremo a parlare di strumenti che probabilmente sono i migliori che potete comprare al momento, ovvero Sur e Tom Henderson, e in questo caso andiamo a parlare del Sur Custom Order, quindi Esatto. diciamo il livello anche più alto di casa Sur. Esatto, sì, sono tutti e due strumenti custom order, questi qua. Nel caso di Tom Henderson fa solo Esclusivo. custom order, esatto, non ha modelli a catalogo già pronti. Invece Sur ha i suoi modelli a catalogo e affianca appunto il programma custom order per chi volesse fare delle chitarre su proprie specifiche. Questa qua siamo partiti dal body della Classic S, quindi tipo stratoide, e abbiamo voluto provare a montare questa coppiata di pick-up un po' particolari, humbucker e single coil al manico. Quindi abbiamo un Doug Aldrich al ponte e un Woodshand, quindi Andy Wood al manico. E con questa finitura È allucinante, ragazzi. super nova blu, Veramente pazzesca. allucinante. Vi consiglio di andarvi a guardare, poi io vi faccio quanto più dettaglio possibile per cercare di farvela rendere, ma in presenza sembra un quadro. Sì, è vero. È veramente assolutamente. incredibile, veramente incredibile. Ovviamente vi ricordo anche di iscrivervi al canale e lasciare un like a questi video perché noi dà una mano enorme a continuare a fare video come questi anche in futuro. Tolti gli onori di casa, oggi andremo a confrontarle utilizzando un amplificatore brutto, ovvero il mezza barba M0, quindi chitarre di livello meritano un amplificatore di livello, Assolutamente. e in questo caso anche pedali di livello, perché abbiamo un cornerstone nucleo che ci darà un riverbero nel loop dell'ampli e un Vemiram G-Ray che ci darà un po' di boost perché il gain che ha l'M0 non era abbastanza. Quindi non ci basta. serviva, esatto. Detto questo, iniziamo con la Sur che ho tra le mani e iniziamo dal canale pulito, ma sappiamo che andremo a finire con un bel po' di gain oggi. Wow! Sì, posizione centrale splittato. Splittato e perfetto. centrale, quindi un po' una Bello. stile tele come tipo Sì, di posizione, sì. effettivamente si avvicina a quel twang lì. Ricorda. E ha una varietà di suoni incredibile. Questo, ragazzi, era senza pedale, solo il canale Dritto. pulito, che non è totalmente pulito, dell'M0, e soltanto pick up dinamica del plettro, nient'altro. Il volume era sempre al massimo e già così dà una dinamica veramente impressionante. Però ovviamente quello che vogliamo fare è sentirla anche con un po' di gain, quindi pick up, humbucker e gain dell'M0. Wow. Incredibile. Come prendi i pedali quell'ampli qua, è una cosa Pazzesco, sì, perché comunque non si follia. sgretola il gain, te lo rende soltanto un po' più preciso. Esatto. Il Vemiram è settato con il gain bassino, ma per darci un po' di Più cut. boost. E
E la chitarra lo regge, Sì. è fatta proprio per spingere, si sente che vuole spingere tanto, definitissima, Sì, proprio è super super precisa, diciamo quello che ci si può aspettare da uno strumento di questo tipo, sì, chiaro. ha le frequenze medio-alte esattamente dove devono essere, non dà fastidio, No. e come avete sentito ha una quantità di suoni, è un 3 vie con uno split ma già versatilissimo, puoi fare di tutto, sì, sì, versatilissimo, dal vintage style al drago sputafiamme, Esatto. cioè è proprio una cosa Al veramente moderno. pazzesca, veramente pazzesco. Poi ovviamente questo è un manico di concessione molto molto moderna, Sì. molto veloce, Rap molto Beach sottile. Signature, Quindi l'abbiamo è fatta presa dalla Rap Beach. quindi un ibrido di vari musicisti Esatto. questa chitarra. Sì. Il reverse headstock in questo caso aiuta anche a dare un tipo di feeling che è diverso da quello che sia. C'è anche la versione non reverse che Sì, è messa dopo lì, la vediamo. e poi ve la facciamo vedere, però in questo caso il reverse headstock vi dà anche quella botta in più nelle note basse che non è affatto male. Sì. Passiamo al lato Mendelssohn e vediamo un po' che cosa succede lì. La concessione di chitarra in questo caso è molto simile, Molto cambiano simile. i legni. Sì, assolutamente. Swan Pash contro Alder. E qui abbiamo, il classico anche qua il manico in acero, però tastiera in quello che loro chiamano Black Heart, che è il loro ebano. Ok. Pro AM è il modello e anche qui abbiamo humbucker e single coil. In questo caso 5 vie, quindi non c'è uno 5 split, vie. lo split è fatto internamente con 5 vie. Il pick up al ponte, anche se è coperto, è passivo, Ok. non è attivo. Quindi... Non ci sono pick up attivi No, in questo assolutamente. caso. E vediamo un po' come suona. Canale pulito. Molto più scura. Anche qua, nel momento in cui si va a splittare l'humbucker, effettivamente ci dà quel suono con un po' più di twang, un po' più aperto. Sì. Rimane comunque più scura, più rotonda Sì. dell'altra. Decisamente. Qui il mix di legni, pick up, sicuramente sta facendo abbastanza differenza. Il feeling è diverso, in questo caso quello è un manico leggermente più sottile di questa, questo è un Sì. po' più corposo. E entrambe hanno, vabbè, l'accesso ai tasti alti, a parte che io non suono neanche questi tasti qua solitamente, però cioè, potreste suonare Comodissimo, tranquillamente fino comodissimo. all'ultimo tasto in entrambe senza nessun problema. Certo. Però adesso è arrivato il momento che tutti stiamo aspettando. Bell'attacco che ha, Bello, percussivo, sì, cavolo, sì, molto bello il pick up al manico, sorprendente. Sì. Entrambe riescono ad avere questa botta molto molto precisa, super attacco percussivo, aiuta Esatto. la reverse headstock qui Sicuramente. tantissimo, è super precisa entrambe. Questa rimane anche nel gain con più corpo, Sì. soprattutto l'humbucker è molto più cicciona. grasso, però entrambe Che super belle super che sono. versatili. Sì, Mamma sì. mia. Cioè soltanto giocando con i pick up puoi fare 10.000 suoni, Sì. veramente pazzesco, veramente pazzesco. Poi entrambe ragazzi non vado neanche a commentare il fatto che siano settate perfettamente, che siano intonate, che si suonino... Quello è il Cioè, da si due suonano strumenti da sole, così. si suonano da sole, cioè la te lo chitarra non è aspetti, l'ostacolo, sono io l'ostacolo qua, non c'è niente che fa da ostacolo, l'ostacolo qui, cioè se c'è un problema e suona male,
non c'è lo strumento. Siamo noi che stiamo io. suonando. Cioè, è vero. Perché è veramente una cosa incredibile. Ovviamente abbiamo la possibilità di fare un confronto che non va soltanto su queste chitarre ipermoderne, ma abbiamo anche delle chitarre in realtà più classiche, Sì. sia lato Sur che lato Tom Henderson. Questa che ho tra le mani infatti è una Icon, di Tom Henderson, sì, che sarebbe la sua, Icon diciamo, Classic. tipo Strato. In questo caso sappiamo che questa ha un humbucker mentre l'altra Sì. ha i 3 singoli, quindi sarà mia premura splittarvi l'humbucker in modo tale che andiamo a considerare 3 single coil. Esatto. Ovviamente ci sono delle differenze, Ci non sono sarà delle un differenze, confronto 1 a 1, assolutamente, sì. però perché abbiamo scelto questa Sur e non l'HSS che avevamo? Per il fatto che, come dicevamo prima, Sur ha un custom order, che è quella in cui questa chitarra rientra, Questo è un custom order. che va ad avere delle caratteristiche diverse da quella che è la base di Sur, che di base è già un custom shop. Esatto, altissimo che livello. comunque è un livello molto alto. Altissimo livello, però quando uno fa una richiesta di custom order ci sono ovviamente dei piccoli vantaggi che uno si porta a casa nella scelta di legni. Anche non tanto piccoli, nel senso che soprattutto come selezione dei legni e come peso degli strumenti si sente molto la differenza. Quindi per fare un confronto diciamo che fosse dato a pari livello costruttivo, stiamo prendendo questi modelli che sono effettivamente leggermente diversi per l'humbucker contro il singolo, che però sono entrambi dei custom order. Esatto. Questa è la ragione della scelta. Tra l'altro, non in realtà fatto apposta, le colorazioni non sono neanche lontanissime. Quella Sur è particolare Questa è cangiante, perché è bellissima. cangiante, c'è una specie di viola verde che va effettivamente poi a dare un bellissimo effetto. Pazzesco. Mentre questa Tom Henderson, che da lontano potrebbe semplicemente sembrare un grigio, in realtà quando si va da vicino si nota che ci sono c'è del checking sulla vernice, Sì. c'è lo sparkle nella vernice, veramente molto bella. Sì, è un distressed livello 1, quindi molto, molto leggero e molto fatta bella. bene. Ascoltiamole, setup lo stesso di prima, partiamo dal pulito. Già subito rispetto alle altre si sente che è più vintage style, Sì. come suono, le medio basse sono di nuovo molto più pronunciate. Più ariosa, meno incazzata Meno fin da compresso subito, il meno suono, compresso. spinge molto meno l'amplificatore che Spinge meno respira. l'ampli, esatto. Molto bello col Vemiram, dà Sì. quel classico suono vintage style della Strato, spanciato. Sentiamola anche nelle altre posizioni, e poi ovviamente mettiamo un po' di distorto perché Certo, ci sta. Bella. Questo è il ponte splittato. Non mi ci soffermo un po' più più ciccio. di tempo perché ovviamente Sì. ha un impatto, è un humbucker, rimane un Certo. humbucker. Però sentiamo Certo. con un po' di gain. Mi fermerò principalmente su posizioni 2 e 4 perché sono quelle da strato, no? Esatto.
Che suono. È quello. È Tanta quello, roba, sì, sì, è sì. quello che ci si aspetta da un ottimissimo strato. Sì, sì, sì. E rimane un Decisamente. strato un po' moderna perché ha quella, diciamo, ha la pancia, soprattutto nel pulito rimane, diciamo, la pancia che ci si aspetta. Sì. Nel distorto secondo me ne esce più moderna di una strato, ma non in maniera negativa. Cioè a me piace, va ad avere quelle medio frequenze che sono giuste e effettivamente però è meno grassa, meno spanciata di una strato old school. Certo. Sentiamo la sua. Eccola. Molto più acido, qua si sente Questo è tanto. uno strato. Sì. Questo è uno strato Sì. un Tanto la po' tastiera, bustata. tastiera ovviamente qua fa, perché ovviamente Sì. c'è la differenza, questo è tutto Vabbè, sì, acido, assolutamente. Questa qui è più aperta. più aperta, anche perché abbiamo il body in Swan Push e ok. il manico in un pezzo unico di acero, Qua quindi si chiaramente sente la differenza, anche qui impeccabile tutto dal punto di vista di setup, suono comunque strato moderna, Sì. però ha un richiamo al vintage evidente, Certo. soprattutto qui. Perché ha ancora quelle medio alte che ci si aspetta da una strato, non come una 50 che è proprio super acida, quasi fastidiose. però comunque mantiene quella caratteristica lì. Questa secondo me con il gain paga tanto. Immagino che avrà anche il tono, ovviamente, quindi comunque si può anche tirare indietro nel caso in cui non è di vostro gusto. I pick-up in questo caso sono i Landau, Ok. i V73 Plus che sono gli ex Landau, diciamo così. Ok, quindi comunque stile strato anni 60. Esatto. Sentiamola col Vemiram nel canale pulito e poi lo andiamo anche con un po' di gain. Spingono anche Bella, meno i sì, pick-up, sì, sono sì. più scarichi, si sente che respira, però bella bella. Ha più attacco Fammela questa. sentire con un po' di fuzz, ti prego. Allora, Perché questo... il fuzz in questo caso non l'avevo usato finora perché non è una cosa che loro hanno. Vi lascio il video poi Però- nei commenti, ma ci sta.
Wow. micidiale. Micidiale, veramente. Questa è più strato. Sì, questa Questa è indubbiamente più molto vintage, più più strato, effettivamente si sente che ha quella pancia, il fuzz, vabbè, il suo, si sente che suo. proprio Infatti, lo chiama. ti ho chiesto di farmi sentire col fuzz. Ve lo per dico, fuzz nell'ampli distorto, ragazzi, sentite che cosa ne usciva, e non è che, cioè, era gigantesco quando l'Ampli riesce a prendere i pedali in questo modo. Esatto. Pazzesco, veramente pazzesco, Sì, è sì, un incredibile Stratocaster. Sì, sì, Cioè, decisamente. non è il più alto livello che tu dici liuteristico, diciamo, non sbagliate, sono chitarre molto diverse, Assolutamente. perché a parte dal punto di vista costruttivo Tom Henderson ha le piastra, non ha una piastra in realtà, ha due viti, due pivot molto particolari, con una Esatto. struttura proprietaria. Con una sezione anche tra manico e body Esatto. molto particolare, quasi un trapezio, cioè non quasi, a trapezio, in modo, ha studiato proprio questo sistema per trasmettere le vibrazioni in un certo modo. Mentre qui più classico. è una cosa più classica, comunque rastremato, Sì, pensato, sì, è migliorato, però comunque si affaccia di più alla classicità. Abbiamo anche fatto un video su Tom Henderson dedicato, quindi in caso recuperatevi quello se volete anche più dettagli su tutti gli altri strumenti, perché questa è una cosa che adottano ovunque. Sì. Su tutte le loro Sì, strumenti. tutte adottano solo loro e su tutta la loro gamma. Molto particolare. Mentre le Sur, diciamo, forse sono anche oramai più sdoganate, si trovano da più tempo, soprattutto in Italia, Sì, sono più assolutamente. note, però ragazzi, come dico in tutti i video che faccio per il canale di Begnis, venite in negozio, venite a provare questi strumenti, Assolutamente. perché non c'è uno strumento migliore dell'altro, effettivamente è soltanto provandoli che vi rendete conto le differenze. Magari venite per comprare quella e alla fine vi piace di più la Sur e viceversa, è possibilissima come cosa. Perché molto spesso magari online ci facciamo catturare anche dalla parte visiva, noi abbiamo un'idea di un brand, di una chitarra, poi magari ne proviamo un'altra simile che ha un suono diverso. Quindi venite in negozio e venitela a provare, anche perché è l'unico posto dove potrete riuscire a fare questo tipo di confronti. Sì, con Tom Henderson di sicuro, nel senso che siamo forse gli unici in Italia adesso a importarle direttamente e a parlare direttamente con loro, quindi non penso ci sia ne vale la pena, fidatevi. Comunque per il video di oggi è tutto e mi raccomando, iscrivetevi al canale e lasciate un bel like al video se volete che continuiamo a fare questo tipo di confronti anche in futuro. Ma ci vediamo alla prossima. Ciao!